Il dialetto diventa musica, sonorità, poesia. Un vero e proprio duello tra il ruvese di Vincenzo Mastropirro e il cutese di Daniel Kundari. Una sfida a suon di parole e radici, le più profonde che hanno dato i Natali ai due artisti. A far da cornici alle liriche, comprese le splendide traduzioni delle poesie di García Lorca, le incursioni dei flauti di Mastropirro che sottolineano il repentismo cutese. Il sud nel sangue, il titolo dice tutto per quello che siamo noi, poeti del sud, poeti sanguigni, poeti terragni. Con la mia lingua, che è quella di Ruvo di Puglia, si incastra e si sovrappone alla sua lingua calabrese, cutese e viene appunto questo duello estremamente raffinato ma al tempo stesso sanguigno. Porto in giro per il mondo la mia lingua di origine che è un dialetto, il cutese, che deriva da un piccolo rione, cuti, del paese di Roiano in provincia di Cosenza, quindi nella calabria interna della Presila per capirci. Una lingua che utilizzo come voce universale del corpo e della parola attraverso il repentismo, una tecnica flamenca che ho studiato in Spagna con il popolo gitano per vari anni, derivante dal cante fondo, quindi dal canto profondo di matrice andalusa. Ritornando dopo tanti anni e diversi viaggi nella mia terra calabra, ho ripescato e reinventato un dialetto ancestrale, abbeverandomi anche ai ricordi e ad alcuni quaderni delle mie nonne e ripropongo questa improvvisazione poetico musicale, lo faccio anche in altre lingue, in spagnolo mi capita di farlo spesso, con questi suoni antichi, primitivi. Faremo questo Puguello insieme a Vincenzo Mastropirro, siamo due poeti molto affini, in quanto la nostra poesia è prevalentemente lirica, un dialetto pugliese, una terra che amo particolarmente, una lingua dalle sonorità aspre, autentiche, che si sposa benissimo al mio calabro che è altrettanto terragno e potente. ... Non c'è un po' di risposta. Non c'è un po' di risposta. Non c'è un po' di risposta. Non è così. Non sono una volta e non sono una stessa. E sono una volta sotto la città di questo volo. E' una stessa. Fissi, che andate andando, sempre pronti per andare a fare la loro vita. Sempre chiusci. O più a fine, o più a fine possibile. A presto.